bramosia di forze bramosia di forze elevatrice pindarica flebili tendini in ossa bucate alzano serrande in ennesima potenza condenso ennesima prova di coraggio vita che appassisce acqua che scorre luci a neon in occhi recidivi ho visto l'apocalisse ed ora mi chiedono di sorridere gogne ed ergastoli intellettuali ricercano portali temporali lucchetti alle pareti del sonar mistificazione elettronica schizofrenica che cancella pentagrammi musicali in polvere febbricitante customizzazione eppure mi rivedo corroso dal peccato silenzioso come la tempesta in divenire timido come un unicorno pelenoso come la peste e cerco l'amplesso in uno sguardo silenzioso privo di turbamenti dettati dalla mente e cerco di non essere l'ennesimo emblema che custodi il nulla troppe divisioni tra chi affronta paure chi indietreggia e chi le osserva vestendole del velcro che ha osteggiato il silente nutro disaccordi e la mia voce è in armonia con i vostri trucchi vestiti come impone il tempo ed io ti sfiorerò le guance ricercando modestia o è quanto vorrei colpire il dogma e ricomporlo dell'ellissi astrale ma congenita è l'atmosfera al batter d'ali ed il cuore è fermo ma il sangue scorre poiché è l'amore l'unica vera motrice l'ologramma è l'ennesima prova che non dovremmo ricercare prove accettazione della condizione della materialità come del male o del bene niente più moralità da quattro soldi se per quei quattro soldi hai schiacciato sogni nubile è il cielo figlioccio chi lo contempla dovrei ancora credere alla spiritualità o alla scienza agnostico risvegliato